La rossa Noemi alias Veronica Scopelliti torna in gara al Festival di Sanremo per la quarta volta in solo sei anni. Dopo aver partecipato alla Kermesse nel 2010 con la canzone Per tutta la vita, nel 2012 con Sono solo parole e nel 2014 con Bagnati dal sole, Noemi presenta quest'anno il brano intitolato La borsa di una donna, scritto anche da Marco Masini. La 34enne cantante Rhythm Blues canterà al Festival dei Fiori anche la cover di Loredana Bertè dal titolo dedicato. A Sanremo Noemi cerca la vittoria dopo anni di piazzamenti, il migliore dei quali è stato il terzo posto nel 2012 con la canzone di Fabrizio Moro, Sono solo parole. In occasione del Festival la cantante romana presenta al pubblico il suo nuovo album Cuore ed Artista, in uscita il 12 febbraio 2016 nella penultima serata di Sanremo. Nell'album figurano autori del calibro di Giuliano Sangiorgi, De Negramaro e Ivano Fossati. Per tutti i fan di Noemi segnaliamo anche l'uscita della sua app per dispositivi mobili. La SNAI dà alla vittoria di Noemi a Sanremo cinque volte la posta al pari di Lorenzo Fragola.